Castoro, raccontaci una storia. Anche due storie. Papà Castoro, mettiti gli occhiali e leggiti tutto. L'ultimo accordo è tremendo. Una qualsiasi di depressione. Di una sola signora in fianco. Io metteva nella sua cucina per prepararsi il caldo che meritava il La povera vecchietta, girando fra pentole e vassoi, non si accorge che ad un tratto il suo grembiule fuoco prende. Fuoco prende! La povera vecchietta in casa da sola frena i fumi del fuoco, chiama i vigili del fuoco e li scongiura. Prego, venite, sono sola. Butta giù i pompieri partono. La vecchia, preda al panico, tira in tutto l'appartamento e dà fuoco a ogni cosa che incontra, perché è spaventatissima e non sa come fare per uccidermi viva. Cosa stai facendo? Che arrivano i portieri, ultimo piano, scale in legno di quelle vecchie. Questa è simpatia. Come una volta. Ma che simpatia! Tragicissimo! Il camion arriva, vede il fumo, tutta la gente riunita, tutto il quartiere di fuori che si scambia ricette mentre li aspetta. I portieri arrivano, alzano la scala, entrano e la vecchia aveva speso l'incendio.